Te chiedi meglio Non posso cambiare il mio destino Io ti salterò Stai tranquillo Non rimarrà nessuno da salvare No! Ibi! Ti prego C'è qualcuno a te Che cosa state facendo? E lei dicendo Zoe Baker Respira ancora Contate il QG Hai detto Zoe Signore, abita qui Che cosa le è successo? Siamo qui per aiutarvi e... Ma che diavolo le avete fatto? Signore Ehi, ehi Fermo, fermo Cristo Santo Zoe Che cosa cazzo ti hanno fatto? Ascoltami Ascoltami Vogliamo aiutarvi Oh, è gentile da parte vostro Un'elicottero da guerra Ti sembra un mezzo di soccorso? Non sai di cosa stai parlando Dico davvero Tu credi che non abbia idea di chi voi siate? Tu credi che non abbia idea di chi voi siate? Con tutti i mostri che si aggirano qui Dimmi Da dove arrivano, eh? Non è come pensi Tu non puoi capire Non posso capire, eh? Vedi quella ragazza? Quella! È la figlia di mio fratello Mia nipote lo capisce? E da queste parti La famiglia Non si tocca Voi non la distruggerete, ok? Non ve lo permetterò Costi quel che costi Cristo santo La ragazza è infetta Sta morendo E noi faremo la stessa fine Se non andremo via da questo cazzo di posto Lei non è ancora morta Quindi fatti venire in mente qualcosa O ti darò impasto ai tuoi amici là fuori Ok, va bene C'è una cura Non menti! Non sto mentendo Dico sul serio Ci stavamo preparando per il trattamento Ma sei arrivato tu E hai sputtanato tutto Probabilmente ci stanno ancora aspettando E dove? L'hanno portata in una vecchia baracca Non lontano da qui Te lo giuro È lì dentro E dove? Grazie a tutti. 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 Cristo Santissimo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, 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 no! Goi! Non morirmi proprio adesso. No, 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 no. D'abbiamo... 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 No, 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 no... Merda, no, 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 no... Che cazzo, no, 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 no... Ok, va tutto bene, no, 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 no... Giornata del cazzo, no, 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 no... Strano! Non ricordavo ci fosse un muro. Mmm... Ci sono delle luci da una parte. Beh, andiamo a vedere. Tranquilla, Zoe. Manca ancora poco. Quella deve essere la base. Andiamo non ora, ragazzo. Ok, qui sarai al sicuro. Aspetta qui. Torno con qualcosa che ti farà stare meglio. So... Pura, Grazie a tutti. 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 Tu ti conviene non avvicinare. Tutto qui? Non male. Non avvicinare. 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 Grazie. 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 Eccola. Finalmente. Non male, piccoletto. Non male, piccoletto. Non male, piccoletto. Non male. Sei mio, bellezza. È tutto qui. Ehi! Prendi questo! Hai proprio perso la testa! Sto arrivando, Zoe! Sto arrivando, Zoe! Zoey, ecco la medicina. Ora sarà in giro. Toey, dove sei, Toey? Dove saranno? Ehi! Devi lasciarci in pace, stronzo! Ah, vedrai cosa ti combino. Cazzo. Questo posto mette i brividi. E' di certo poco più avanti. Cazzo. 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 Ah! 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 Oh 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 Sì, sì. Questo va oltre il sacrilego. Jack! Che cosa è il pezzo? Ah, cazzo, Jack! Sono tuo fratello, ricordi? Non farlo! Prova a toccarla e... Jack! Dannazione! Sono tuo fratello! Come cazzo vuoi farmi questo? Fammi uscire subito, Jack! Dannazione! Quello non è Jack. Non più. Come cazzo! Rispondete, presto, presto! Un'arma biologica conosciuta già stanca Campo nel direttamento a battacco Forse è la stessa cosa che ha attaccato la base Non vi facciamo niente, ritirata, ritirata! Facciamola finita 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 Ah! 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 Vai para mim! Grazie a tutti. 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 Cristo, che è successo qui? Grazie a tutti. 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 Sto arrivando, Jack. Vengo a riprendermi, Zoe. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non sei più. Tu il benvenuto in famiglia. Zoe, Zoe. Grazie a tutti. Zoe. Chris Redfield. Ti abbiamo cercano... e... è finita. devi sapere... che in... e... ce l'hai fatta... e... e... e...